Odiare Io odio Tu odi Lui, lei odia Noi odiamo Voi odiate Loro odiano Lottare Io lotto Tu lotti Lui, lei lotta Noi lottiamo Voi lottate Loro lottano Amare Io amo Tu ami Lui, lei ama Noi amiamo Voi amate Loro amano Parlare Parlare Io parlo Tu parli Lui, lei parla Noi parliamo Noi parliamo Voi parlate Loro parlano Noi parliamo Noi parliamo Noi parliamo